8-9? Io 9. Qua abbiamo Pichu, bello Pichu. Oh, abbiamo Zampillo su Pichu. Siamo più veloci. Abbiamo Zampillo. Oh, che danno. Che danno. Fermati. Questa la devi vedere. Questa la devi vedere. Che abbiamo Zampillo. Usciamo dall'Hub con... No! Questa dovrebbe bastare. Dovrebbe bastare questa. E Pichu ci porta fuori dalla... No! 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 Recipiciu! No! Non ci posso credere. No! No! Non ci posso credere. Ha retto con un PS. No, non ci posso credere. No!